Musica Un gravissimo lutto ha colpito il mondo del calcio per la morte improvvisa di Willi Fardell Cowlen. È nato a Delmond nel 1946, si è spento il 19 aprile scorso all'età di 74 anni. A darne l'annuncio è stata la UEFA attraverso il proprio sito ufficiale. Il giocatore era noto soprattutto per i tanti record messi a segno in patria. Ex attaccante del PSV tra il 1964 e il 1981 e capo cannoniere di tutti i tempi delle redivisi e il campionato d'Olanda segnando ben 308 gol durante la sua esperienza nella storica squadra bianco-rossa. Grazie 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 Grazie